Ragazzi, spero che lo vedete, guardate il dannone che va trovato, madonna, bim, porcaccione, oh, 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 guarda la luna, spero che la vedi a che velocità sale Spero che la vedi a che velocità sta a salire, ma posso arrivare pure sulle nuvole, fa un po' prova Penso che si, guardate il dannone come sta appoggiando sulle nuvole, convinto di fare la cosa giusta Bim, porco due, andiamo in cerca di qualche posto figo, ehi, guarda il fiumiciatolo che ci sta qui No, perché il mago pure non è che scherza quanto attacchi, spero che lo vedi Bim, problema risorto, te che me vuoi dire, la tua? O me vuole dire la sua, spero che lo vedi Merdinami d'ardo pazzo, bim, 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 spacco tutto, porcaccione Lì su c'è una torre Ecco fatto, il drago ormai è a mio piacimento proprio così Oh, questa è un'altra torre, cioè potrebbe essere qualcosa altro interessante, fa un po' a vedere Vedi, vedi, c'è un altro tesoro Perché dentro queste torri ci trovi degli oggetti Non so se tu vedi quanto sono atletico Che c'è? Che è? Un fucile? Aspetta un po' Oh, santi nomi, aspetta Oddio, oddio, andiamo a caccia, aspetta Donna, andiamo a caccia di cavalli Bim Bim Decedi, bestia Bestia immonda Questo è un tizio da sbloccare Ecco fatto Che fa, te la fai a nuoto? Pensi di eservare la pellaccia? Sei così convinta? Senti, sai che ti dico? Risorvemo la vecchia maniera Arrivederci signora, è stato un piacere Che poi tra l'altro guarda l'acqua Si formano dei buchi dentro Proprio manco fosse La signora è andata tanto per cominciare Tu praticamente crei Se vai così vai nell'acqua Però se vai qua È terra Comunissima terra Io non ho la più pallida idea di dove mi trovo Però posso fare un aereo E adesso ci salto dentro Perfetto Guarda i bestia Il drago dove va? Scappa, fugge via L'aereo va molto più veloce Questo è il bello Spero che lo vedi Dove sto andando? Mi indica dei posti che non si vedono Se guidassi con stabilità incredibile pure sul campo Sarai una bestia Per chi non lo sapesse il campo è Butterfield Ma se ve gli vado addosso Se rompe qualcosa o no Niente Posso tranquillamente infrangermi contro gli oggetti E non mi succede nulla Spero che lo vedi Così Poi Manovre porco due Veramente Guarda Oh c'è stancavernicolo qua Spero che lo vedi Ecco io fate via Oh L'ho sbloccato Guardalo C'è te Buon mori però Decidi Vedi tu Su Minecraft Scavi con la tua piccozza Ci metti tre quarti d'ora Io Sparo una botta E il problema si risolve da solo Guarda Tu su Minecraft Per rampicare Ti devi costruire scale Questo Quello Io invece guarda Sono Ezio Auditore Guarda Guarda che bestia Guarda che posti Che te scava Guarda non è Perché ogni isola Sembra fatta a modo suo Diciamo Sembra Oh quella è un orso Eccolo Guardalo Guardalo il dannone Come si è fatto suo Guardalo Abburino Ormai sei Il cavallo è troppo mainstream Devi andare con l'orso Posso ucciderlo? Sì forse sì Fammi vedere Oh signora Salve Aspetti che mi giri un attimo Verso di lei Aspetti Un secondo Un secondo Arrivo su Secondo Che il mio Il mio coso non sa Cazzo fai Donna signora Devi morire Schiattaci Ah L'ha sentita Che è sto suono? Perché spero che lo senti Sto rumore Vorrei capire cos'è Sembra provenga da sopra No Non proviene da sopra Non so matto C'è il rumore Ah Rincastrato lì dentro Ma lo potevi dire Te liberavo prima Uh Spero che lo vedi È uno struzzo Donna piotta Piotta come un mato Lo struzzo Spero Ma vola anche? No Gli struzzi non volano Ragazzi È evidente che gli struzzi Non sanno volare Ma sanno menare però Vieni un po' qui Vieni un po' qui Dimmi la tua Dimmi la tua Forza Ah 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 scappate eh Come vedete la palla di fuoco Correte via Maledetti bastardi Bene Che bestia Guarda Erma goga Macchina Top Oh c'è un altro Aspetta un po' Questo è diverso Questa è una ruspa Che è? È una fottuta ruspa Può caricarsi la roba? Spero che lo vedi Questa è ottima Per costruire Ragazzi Eh Te devi levare Questo cavallo Su Per favore Donna santa Mi sono incagliato Regà C'è C'è un problemino Mi sono incagliato Ehm Regà Mi sono incagliato Aiuto Aiuto Mi sono incagliata La ruspa No problem Bene Ehm Ho commesso un errore E te chi sei? Ah è re L'ho incontrato prima Bella re Scusa Quando arzo la mano Per saluta Mi parte sempre Sta palla di fuoco Non so perché Guarda come so bello Guardalo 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 Vamo delle cave Bim E qui Te do di una cosa Aspetta Bim Una panzata in testa Così C'è Dracula Non sa fare un cazzo Mentre gli altri Bene o male Ognuno c'ha la sua Cosa no? Penso Oddio Questa è orenda Se può guardare Cambia subito Io direi di finire Questo episodio Con stile Bene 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 Più su Più su Laddove nessun uomo In me è arrivato prima Sempre più su Sempre più su Secondo voi c'è un limite A dove si può arrivare? Io non riesco a capire Se sto salendo ancora Oppure no Credo di sì Perché sta cambiando Il colore di ciò che va intorno Sto a un'altezza siderale Ragazzi Proprio Sto a salì Sto a salì Sto a salì sempre più su Spero che lo vedi Sta a cambiare il colore Che c'ho intorno Guarda È grigio È grigissimo Oh mio dio Guarda Santi numi Guarda dove sto arrivando Io spero che lo vedi Col fatto che la Lego C'ha I diritti De Star Wars Ma vedete che ci stanno Tipo altri pianeti O roba del genere Sto uscendo Dal mondo Probabilmente Io non lo so Dove sto andando Ma secondo voi Sto veramente a salì ancora Perché io non vedo più niente sotto Potrei essere fermo Da mezz'ora Come potrei stare a salì Comunque Se si può fare qualcosa Lo scoprirò Ma nel frattempo Devo finire la puntata Con onore Come avevo detto E quindi Madonna Mi schianto tipo Iron Man Sì comunque Ero salito Ero effettivamente salito Ero effettivamente salito Madonna Santissima Ragazzi Guarda quanto cazzo Ero salito Spero che lo vedi Oddio santo Oddio Non arrivo più Non arrivo più Oddio Eccome Oddio Eccola Eccola la terra Guarda come carica Guardala Eccola Madonna Devo evitare nuvole Perché sennò Mi schianto Non mi faccio un cazzo Perché so No L'ombrello Seriamente Ma vaffanculo Mi schianto Mi schianto Non voglio schiantare Non voglio schiantare Così Proprio Tutto qua Seriamente E vabbè ragazzi Da Ardanno Barone Rosso Tutto Io non so se Ci farò una serie Su sto gioco Perché francamente Ritengo di essere Abbastanza scandaloso In questo tipo De giochi Però se a voi Vi è piaciuto il video E un minimo Vi è piaciuto il gioco Devo dire che è carino Però devo bene Inquadrarlo ancora Fatemelo sapere Nei commenti E se volete che continui Vabbè me lo dite E vedrò De fasce altri episodi Nel frattempo Ardanno ne vi saluta E se becca Alla prossima Oh donna santa Meeee Jihencies Progetto Mayer 2030 Siamo sempre più vicini Al suolo che al trono Anzi siamo il sotto suolo L'ipicentro del suolo L'uidono musica colorola La propaganda contro il mondo nuovo Andiamo in onda Tre minuti d'odio Libero mercato Doro nero Paglio nero sul mercato E ero libero Quello del clerato Grazie a tutti.